Musica L'ultimo atto di un torneo lunghissimo Durato una notte, anzi anche di più Vinto con le 8 di mattina con due squadre Una contro l'atto T-contino contro T- Una contro l'atto nella finale del Sotto le stelle Più bello di sempre, quello di Fair Play Buonasera da Riccardo Galdarella E Samuele Sanfino E benvenuti alla finale del Sotto le stelle Fair Play Gira di nuovo a Falgares Falgares per Grippi Grippi alza la testa e prova a cercare battaglia Antici fatto da Candela Ancora Candela, bocca al Cielo Prova! E skill acid e salta E poi prova a ribattere in rete Alessi Prima azione per il team continuo Vena e per la sorpresa di questo torneo Battaglia Falgares Stoppa bene Alessi Volterà Falgares La super in velocità Ancora Alessi Tutto bene Appoggia per Candela Calcia Candela E la spara fuori Un rigore in movimento Quello divorato da Candela Palla fuori Ma cosa ha sbagliato Cosa ha sbagliato Calderi in questa occasione Torna ad Alessi Alessi la scodellata per Garofalo Che non è la domestica Allora T-Nirello La mette giù La larga per Fana Fana può calciare Ma è pure scoperto Appoggia per Fana E il gol del vantaggio Dei T-Nirello Lo sigla Fana Su un grande assist di Schillaci Con la difesa Malissimo Messa dei team In continuo 1-0 T-Nirello Si allarga per Fana Fana può calciare Fana Non basta una Ma ci vuole anche la seconda Firma di Fana Per firmare questa finale 2-0 Per il team Meno Doppietta di Fana Impossibile per Mercurio Prenderla Troppo angolata Questa Ok Questo siluro Ma c'è risteso Da Catani Involuntamente T-Nirello Ma dal bar E' letteralmente Culla Ancora T-Nirello T-Nirello Colcia E il terzo gollo Sigla Gaetano T-Nirello Una grandissima giocata Personale Del Magician Gaetano Non la solita Non la solita rovesciata Ma comunque Tira fuori Delle vere e proprie Magiche Dal suo cilindro Garofalo Guarda Garofalo Non trova il bar Perché è chiuso Da 4 maglie bianche Ancora Bonanno Per Garofalo Schisaci Si deve impegnare Per dire di no E mettere in corner Ecco come si chiama Ancora per Ciulla Ciulla Di tacco Per Bonanno Schisaci A chiudere tutto Davvero Decisivo Non ne fa passare Nemmeno una In questa Partita Delle 8 Garofalo La gufata Delle 8 E 5 E il gol Del team continuo Che praticamente Vale soltanto per la bandiera Il 3 a 1 E sempre per il T- 7 volte Giuseppe Calico I T- Vincono Sotto le stelle Per play Per 3 a 1 E si confermano La squadra da battere Perché davvero Più fatti di loro Non ce ne sono stati In tutto il torneo Supersport Per 4 è Per 6 viet Con Grazie.